suspense, no? E allora, in un certo momento, nel 2000, comincio a scrivere sui miei nomi i maestri cantori di Norimberga in una musica di sapore. Voi vi immaginate cosa può essere questo piatto? Ma veramente? Ecco, allora, perché questa musica, questo piatto qui? Innanzitutto è, come dire, la regina delle nostre minestre. E cosa fa questa regina delle nostre minestre? La fa muovere tutte le balestre, la crea musica, eccetera. I fagioli crea musica, profumi e avrà uno spirito allegro perché fa muovere le balestre. Questo viene portato a cottura questa pasta consueta, questi fagioli consueti come una volta, però vengono conditi questi fiori rossi e queste rose di Castelfranco che si mangia con questa regina delle minestre. E dopo da Dio c'è stato scritto quella frase là, non si mangiare più sangue che era di Trevisani. E vedere solo questo fiore rosso di Treviso e questa rosa di Castelfranco, direi che è una bandiera trevigiana che va nel mondo. È stato bravo, e guarda che è rimasto un binario straordinario. Il tempo non è stato immutato. So che è un ospite questa sera, Tino. Allora, c'è un accento particolare che avete nelle vostre tavole e che dovrà essere, come dire, il compimento di questo piatto. Per saperne di più io chiamo Maurizio Potocci, che è della Guida Manière Band, che ci introduce il prossimo ospite. Benvenuto Maurizio. Grazie a tutti, buonasera. Allora, io questa sera ho questo compito, perché continuo a aver detto bene, vogliamo fare questa cosa particolare e io ho invitato un personaggio dal Collio. Lui è Josko Sirk della Subida, sicuramente molti di voi lo conosceranno, ristoratore stellato da più di 30 anni, credo ormai, ma oltre a questo lui è produttore di uno straordinario aceto di uva, ma soprattutto non è un aceto balsamico, ma un aceto agro d'uva. Josko, io ti lascio il microfono per dire due cose, perché abbiamo lasciato gli spruzzini dell'aceto dei tavoli, quindi nei vostri tavoli lo troverete e potrete poi con una spruzzatina di aceto abbinare al piatto della portata. Josko? Grazie, io qui vorrei questa sera essere in veste di ambasciatore dell'aceto agro di vino, ambasciatore di un gruppo di acetai che in giro per l'Italia ci diamo da fare per ridare dignità a un prodotto che nella storia è sempre stato molto importante e anche oggi in una cucina attenta e che molte volte è trattato con sufficienza. L'aceto agro di vino è un grande alleato del cuoco, è insostituibile in tutte le nostre ricette, le nostre cucine, e io sono qui a sostenere che un aceto di vino deve essere fatto da vino buono, con una fermentazione sana e